Musica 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 3 Buon appetito! Alla per la despedita, questo punto l'ha gozato, che invece di dire adiosi, vai adiosi che oggi salto di festa, per fin ho pillato pelas e me irei a porerspire. Travi i ramos nel balsone, potrei pillar un colocone, digno di mi, un giorno beberi, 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 un pezzo e un jamone, un chorico, portarello e un salchino. Grazie, molti grazie. Andai Manolo!